Ricordate La Bella e la Bestia, un gran bel film, una colonna sonora altrettanto bella, un interprete che ha vinto tutto cantando quella canzone e si è imposta in tutto il mondo, poi è un nome facile, Céline Dion. Ciao. Ciao, how are you? Oh, hey, muy well. Muy bien. Oh, muy bien. Ecco, ha trovato l'unica parola in italiano e l'ha detto in spagnolo. Hey. Oh, it's spagnolo. Oh, I'm sorry. Fa niente. I'll learn Italian very soon. Scusami, imparerò l'italiano molto presto, perché amo il vostro cibo, la moda, il modo in cui vi vestite, le scarpe. Dress, shoes. Oh. Allora, it's beautiful. Sono, lei parla, è il potere dell'amore. The power of love. Of love, vero? Senti, tu sei canadese, Per una canadese è difficile imporsi negli Stati Uniti oppure è come fosse una comune cantante, artista americana? O c'è differenza fra una canadese e una degli Stati Uniti? Well, honestly, I think as a Canadian or as a French person from France or for an American or for... Onestamente penso che sia per una canadese che per una francese o un'americana sia molto difficile imporsi nello show business e quindi non penso che se fossi stata americana sarebbe stato più facile. If I would have been from the United States it would have been easier. I don't think so. It's in show business it's very hard because there's a lot of talented people, a lot of different. Anche perché in questo settore c'è un sacco di gente con molto talento. Ci sono molti stili differenti e un sacco di artisti. Credo ci voglia molta fortuna per essere al momento giusto con la canzone giusta e le persone giuste. Sono molto fortunata. Però, Céline, tu hai una voce incredibile, una voce molto bella. Ecco, quando hai scoperto di avere una voce così che hai detto con questa voce il mondo è ai miei piedi? Thank you very much for the compliment. I have to tell you that I always wanted to be a singer. Devo dirti che ho sempre voluto essere una cantante. Non so se ho una voce così bella e tutto il resto, ma io amo questo lavoro ed è il mio unico modo per esprimermi. Io sono cresciuta con 13 fratelli e sorelle e tutti nella mia famiglia cantano e suonano qualche strumento. Ho vissuto la mia infanzia fra gli strumenti e gente che cantava. Così ho cominciato a cantare a 5 anni ed è l'unica cosa che posso dirti. Perfetto, senti Céline, qui vedo che l'album si intitola The Color of My Love. Ecco, qual è il colore del tuo amore? Che colore ha? Ha sempre lo stesso o cambia colore ogni tanto? Attualmente non c'è nessun colore in particolare. The Color of My Love ha un significato universale, quindi tutti i colori. Non è il blu, non è il rosa, né il giallo o il rosso. È il colore dell'amore, è come si può definire? Sono tutti i colori del mondo, è l'emozione, la sensibilità, è tutto. Io sono molto innamorata e The Color of My Love è una delle mie canzoni preferite dell'album. Ma non c'è un colore in particolare, sono tutti i colori del mondo.